Sbombo Il tuo Hai sentito? Pensa un po' anche a me E smettere, non rompete Oh Gini smazza un goldone Oh ci siamo, arrivo eh Hai visto? Lui lo usa Dai, portami con te Per favore In scena? Sì vabbè, io vado eh, ciao Sbombo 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 Io sono indispensabile Tra lui e lei E anche tra lui e lui Sbombo Tocca